Coach Santino Coppa, esperienza nuova alla Stella Basket Palermo. Intanto partiamo dalle motivazioni che l'hanno convinta ad abbracciare questo progetto. Guarda, le motivazioni sono dettate più all'amicizia e alla stima dei dirigenti della Stella, sia Giacomo, il presidente, Giancarlo, Tiziana, insomma ci conosciamo dai tempi in cui io ero qui col Verga, quando abbiamo quei 2 anni e mezzo in cui abbiamo centrato la promozione in A1 e quindi è nata un'amicizia. Nel momento in cui, ma roba di 3 giorni fa, sono venuti a trovarmi a casa mia a Priolo, mi hanno chiesto questa mano d'aiuto, ma soprattutto la loro intenzione di affrontare il basket non più come da un punto di vista dopolavoristico, questo quantomeno sono state le loro parole, ma con un piglio più manageriale e più professionale. Ecco. E chiaramente non mi sono sottratto a questa loro simpatica richiesta per venire qui a Palermo, dove tra l'altro ho tanti amici, ho vissuto oltre questa parentesi col Verga, ho studiato qui all'ISEF ai tempi, insomma Palermo è una città che mi affascina e oltre mi affascina questo ritorno, ma sommesso direi, non siamo qui per fare proclami. Chi mi conosce sa che mi metto sempre con grande disponibilità, con grande umiltà in questo, diciamo, in questo progetto come in altri in tempi passati, e queste sono le motivazioni. Ecco, visto che giustamente non si parla di proclami, parliamo un po' di progetto, di diciamo anche pianificazione in un certo senso. Cosa ci si può aspettare non tanto come risultati, ma quanto proprio come crescita del progetto dalla Stella durante il suo mandato, diciamo così. Non ci diamo delle tempistiche. No, non ci diamo delle tempistiche, anche perché, ripeto, mi sono catapultato qui in un contesto a me sconosciuto, proprio, per cui il nostro, ripeto, è un incontro che mi auguro con la loro progettualità e soprattutto se riescono a trovare un minimo di mezzi e con la mia professionalità cercare di far fare un balzo in avanti a una società che ormai vive da tanti anni, ma che così mi hanno detto i dirigenti, gli amici dirigenti, vorrebbero che un pizzico di professionalità in più e poi chiaramente dove si può arrivare, dove arriveremo, è innanzitutto presto, ma è anche prematuro perché chiaramente non si può. Io sono qui per una presa di visione, inizierò a conoscere le ragazze, inizierò ad allenarle e già domenica, sabato prossimo sarò in panchina, ma ripeto, non c'è nulla da. Quello che possiamo assicurare, sia io che i dirigenti, è grande disponibilità, grande impegno, grande umiltà da parte mia che mi calo in una realtà giovane, in una realtà non professionale al momento, per vedere a che punto e quali sono le potenzialità nostre, dico nostre, mi ci metto anch'io, per vedere di riuscire a fare un piccolo salto di qualità. Ecco, per chiudere, facendo un po' un piccolo termometro della situazione, non tanto del basket a Palermo, ma più in generale del basket femminile nella nostra regione. Non stiamo vivendo, per usare un eufemismo, il nostro miglior momento negli ultimi anni. La retrocessione, chiamiamola così, di Ragusa ne è un piccolo esempio. Quali possono essere le ricette o comunque gli ingredienti per far sì che il basket femminile in Sicilia possa rivivere delle stagioni un po' più esaltanti, oltre che come risultati ma anche come presenza sul palcoscenico nazionale? Ecco, questo è un po'. Intanto bisogna impegnarsi sul reclutamento e poi soprattutto i club onestamente vivono in un contesto difficile dove molto spesso le istituzioni non sono così disponibili ad aiutare.
e gli sponsor, la situazione anche economica del paese non aiuta a trovare degli sponsor, per cui questo contesto in Sicilia incide ancora ulteriormente rispetto a quello che è poi il contesto italiano. E quando un club come Passalacqua diciamo, è stato costretto, tra virgolette, ad autoretrocedersi, è un segnale forte, un segnale di allarme, e bisogna un po' tutti gli addetti ai lavori, ma non solo, ricorrere a, insomma, trovare i mezzi per poter fare. Io negli ultimi anni ho vissuto a Malta, diciamo, sono stato coach a Malta dove ho vinto parecchio, tra l'altro l'ultima stagione partendo da 2-0 nei playoff, poi abbiamo vinto 3-2, quindi conquistando uno scudetto insperato con una squadra molto giovane. E devo dire che anche lì ho costruito, perché i presupposti non erano dei migliori, ma in questi 3 anni ho dato una spinta notevolissima al basket maltese, ho avuto riconoscimenti in questo senso anche da parte della federazione maltese. Mi auguro che anche in Sicilia, per rimanere proprio nel nostro contesto, anche in Sicilia ci sia una progettualità, e io per quel che mi riguarda darò il mio contributo, ma ripeto, una mosca bianca non può risolvere alcun problema. E naturalmente tutti insieme, chi ha a cuore lo sport, ma in particolare il basket, ci dobbiamo adoperare per cercare di superare questo gap rispetto già all'Italia, che è notevolissimo, perché la Sicilia sta attraversando un momento forse dei peggiori, e se non fosse per Trapani del presidente Antonini, a cui va il plauso maggiore, perché ha chiaramente nel giro di una stagione ha fatto vedere le vere potenzialità, quando un manager illuminato come il presidente Antonini si presta, e chiaramente con una progettualità diciamo manageriale ha dimostrato che anche in Sicilia e nel caso particolare a Trapani si possono ottenere risultati importanti.